Hello my friends, ringrazio tutti quanti per gli auguri e per avermi accompagnato durante questo meraviglioso ma corto anno. Grazie Fru, che sei stata la prima stanotte a mandarmi un messaggio, alle 00 e 01, che precisione. Riku, mi impegnerò a godermi la vita finché posso, assolutamente sì. Mamma, grazie per la nota con Yoshi, molto molto bella e molto simpatica, anche i cagnolini, troppo forti. Marcolino, che cavolo tu abbia scritto ed in quale lingua non ne ho idea. Però ringrazio lo stesso tutti quelli che ti, mi e ci conoscono. Thank you Friends Abroad for your so far but so near wishes. Thank you Nergis, from Turkey. Thank you Camille, from France. Thank you Aunt Giovanna, from London. And thank you Flora, from Hungary. How about you? Have you learned a new word in Italian? Thank you so much. Ok Marty, cercherò di farmi sentire più spesso. Stefano Pellitteri, nessun problema, il ritardo non lo sei, infatti sono nato alle 23 e 29. Quindi sei in anticipo, tranqui. Marina Mazzucco, ho apprezzato le rose blu. Assolutamente sì. Michela Mirabile, grazie per i tanti, ma tanti tanti auguri. Giulia Toso, ti ringrazio per il benvenuto. Ahimè, ci sono arrivato anch'io. Digi, the whole world. Che bomba! Auguri anche ad Allegra, che oggi compie gli anni insieme a me. Quindi un grosso augurio a te e a me, a tutti e due. Enzi, dobbiamo sempre organizzare per vederci. E anche per la cena di classe. Un grosso kiss. Vorrei ringraziare anche tutti gli altri che mi hanno scritto ma che non ho menzionato per motivi di tempo. E a tutti quelli che mi hanno mandato messaggi in questo giorno. Un grazie speciale per tutti voi. Oh, e se dovessero esserci commenti futuri dopo questo video, vi ringrazio in anticipo. Un saluto dal nuovo 19enne. Ciao!